La numero 47 Le radici e il cielo Le lettere d'addio Le paure immotivate che coincidono a breve distanza Le sere senza dove ci si può perdere Mentre camminiamo soli Insegnami a non odiare per esprimere un pensiero di essere uomini Nei mancati fallimenti Nei contorni di chi distingue tra umano e debolezza A cambiare il mondo, a chiedere nulla Come qualcosa che ci rendeva irreali Distratti dal resto, quel poco da chiedere Quando è ancora notte E io, io non tremo 32 Ci distingue innanzitutto uno sguardo alla vita Sempre fuori moda Dio è affogato E io non mi abituo a non vederti Nella confusione delle mie note preferite Everybody hearts nella strada più breve Tra rincorse e sbadigli Rivedo Hemingway in tante storie Nelle piogge estive Della nostra infanzia divertente Quando solo ancora Eravamo benedetti e bruciati Grazie Grazie